La Svotica Qui mi sembra perfetto Una casetta tranquilla, tutta bianca, funzionale Poco lontana dalla città, quel tanto di verde che ci vuole Un'ova sè, ecco, la chiamerò l'ova sè Cos'era? Un animale, una bestia enorme No, non enorme, devo saperlo subito cos'era, se lascio passare il tempo addio Era un topo, era l'ombra di un topo, sono sicuro Un topolino come ce ne sono tante Un topolino come ce ne sono tante Un topolino come ce ne sono tante Tante, tante, tante Il topo, il topo, era lui, mi era passato su un lenzuolo, sul petto Che schifo, il perro caldo, fiscito, pannato, due secondi, sì, due secondi, trementi, repellenti, repellenti Che schifo, che schifo Dai, dillo anche tu che ragione lei, siete tutti d'accordo, eh? Ma quando posso devo stare con un topo al padre della mia ex Basta Che distratto Perdo sempre tutto Ciao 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 Grazie a tutti